La scimmia Spenta la luce non venne il buio Quella notte pareva più chiara Forse a causa della luna riflessa sui vetri della finestra Nel girarmi sul fianco sinistro Ebbi la sensazione di un altro movimento nella stanza Cacciai quel pensiero e presi sonno Dopo un tempo in apparenza breve Mi ritrovai a occhi aperti Con la convinzione che qualcosa Una piccola scimmia Fosse accovacciata sull'armadio Che sciocca mi dissi Come puoi pensare a una scimmia Eppure c'era In attesa E con uno sguardo quasi fluorescente Un brivido mi gelò Quando capì che la forma si era spostata Rimasi immobile Con gli occhi inariditi dallo sforzo di guardare Senza battere le palpebre Alle luci dell'alba L'armadio tornò ad essere abitato solo di ricordi E io potei dormire Era martedì Giunta la sera Perlustrai con puntiglio la camera Spostando gli oggetti E controllandone l'ombra Tutto era a posto Così conclusi Che avevo lavorato d'immaginazione Di lì a quattro giorni Sabato L'episodio era quasi dimenticato E quando rincasai Dopo essere stata a recriminare Sul destino delle donne Con un ristretto gruppo di simpatizzanti Non degnai di uno sguardo l'armadio Ma lui guardò me Appena coricata E pronta a dormire Una sensazione mi solleticò la nuca Voltai la testa E la scimmia era lì Con uno sguardo malvagio Ben oltre la semplice cattiveria Con le pupille dilatate Consapevoli che a ogni distrazione Quella cosa si sarebbe mossa Rimasi bloccata Mentre il sudore si gelava Ora ne sentivo anche l'odore Fu con sollievo Che accolsi l'aria del mattino Riempiendone i polmoni E mi abbandonai sui cuscini A giorno fatto Setacciai di nuovo la stanza Levando e piegando Tutto ciò che trovavo Alla ricerca di ciò Che non trovavo Niente scimmie Passarono altre notti tranquille E non ci pensai più Fino a quando mia sorella Chiese in prestito Il lume che tenevo in camera Blocco unico Colore Ardesia Proveniente dall'Egitto Affascinante per la lucentezza E l'insolita forma Lidia Potresti prestarmi il lume Che hai portato dall'Egitto Quello che ricordo una scimmia Maria farà una recita a scuola E le serve proprio Un oggetto di quel genere Scimmia Come avevo fatto A non accorgermi Della somiglianza Forse un gioco di ombre Ne proiettava l'immagine Sull'armadio Senza indugio Me ne liberai Dandolo a mia sorella Dovevano essere Circa le due del mattino Troppo presto Per la sveglia Quando mi resi conto Di avere Un peso sulle gambe Di malavoglia Apri gli occhi Spaventata da ciò Che l'immaginazione Già vedeva La scimmia era lì Piccola e raggrinzita Con uno sguardo Nero d'abisso Ma nessun calore Di corpo vivo Era diventata più ardita Si muoveva Seppure con lentezza Anche mentre le tenevo Gli occhi puntati addosso Guardava dentro di me Come se volesse Infilarsi Sotto la pelle Pensai di scalciare E buttarla a terra Gridando Ma rimanevo lì Incapace di tutto Fuorché di guardare Schiacciata contro il materasso Con sforzo Riuscì ad emettere Solo un flebile cigolio Nessuno avrebbe potuto sentire Lei avvertiva il mio terrore paralizzante E avanzava Fissandomi Ora ne sentivo con forza l'odore Come diammoniaca Le insuola vischiose Mi costringevano in quel sarcofago Senza via di scampo Feci un altro tentativo Ma anche questa volta Dalle labbra Uscì solo un pigoglio indistinto La sentivo succhiare il mio respiro Allora cercai di rallentare Il battito del cuore Mentre trattenevo l'aria nei polmoni Per negarle il nutrimento Con gli occhi in cerca della prima luce Quel pallido chiarore Ora non più bianco di luna Che già si rifletteva nel cielo Forse poteva venirmi in aiuto E l'alba avrebbe scacciato Quella perfidia Forse avrei scoperto Che era tutto immaginazione Forse si trattava di un incubo Forse Il suono del campanello Rimbalzò contro il silenzio E la porta rimase chiusa Era venerdì Iolanda chiamò forte Ehi per favore C'è nessuno Lidia apri Sono io Lidia Suonò ancora E attese Guardando verso la finestra accostata Alla fine Con un certo risentimento In fondo al cuore Per l'appuntamento Con l'amica assaltato Cominciò ad allontanarsi Seguita dall'impressione Di aver udito Un lieve rumore All'interno della casa Come il ticchettio Prodotto Da unghie a guzze Sull'impiantito Il sopraggiungere Della franvia Cancellò Tutto Di aver cominciò là D galera Di Alla i Mi Mi Pi Mi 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 Grazie a tutti.